Non si può tollerare appunto di vedere il proprio territorio sfasciato. Let's go! Senza panico! No al TAV il terzo valico! Di chi è sta terra è la nostra terra, di chi è sta acqua è la nostra acqua, di chi è sta valle è la nostra valle, di chi è arcuata è la nostra arcuata, di chi è novi è la nostra novi, per tutti i nostri no che sono stati sì, per tutti i no che sono sì, no, no, tre volte no, è un no che è un sì per la cultura, sì per la scuola e la natura, hanno una gran paura perché non abbiamo cura. Let's go! Senza panico! No al TAV il terzo valico! Comunicato! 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 Grazie per la visione!